Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento con la regina dei rally Lancia Stratos HF Livrea all'Italia numero 10, pilota Sandro Munari, navigatore Silvio Maiga, edizione Centauria, il modello è in scala 1:8 e l'uscita è la numero 48. Ricordo che questo modello si concluderà con 110 uscite. Andiamo a dare un'occhiata all'interno del fascicolo. Intanto volevo con tutto il mio cuore augurare a tutti i miei iscritti, a tutte le persone che mi visualizzano, una serena Santa Pasquetta e che è la giornata di oggi che sta avvolgendosi al termine, e per domani un sereno Santo Natale a voi e a tutti i vostri cari più cari. Grazie ragazzi, grazie del supporto, perché grazie a voi continuo ad andare avanti e siete voi che alimentate la mia passione. Siete la vita del canale. Per le persone invece che ancora non si sono iscritte, sempre che ne abbiano il piacere, iscrivetevi ragazzi, attivate la campanella, sarete così aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Date anche un'occhiata alla playlist dove potrete trovare altri modelli e non soltanto di auto. Se ci fosse qualcuno tra di voi che avesse la voglia, diciamo, il desiderio di farsi montare il modello da me, mi contatti privatamente, grazie. Ecco qui. Guardate questa foto. Ecco qui. Procediamo subito al montaggio. Prendiamo il cruscotto e il contenuto del fascicolo numero 48. Avete visto che precisione nei dettagli le scritte che hanno riprodotto sul cruscotto? Pazzesco. Andiamo a vedere anche questi. Prima guardiamo cos'è che abbiamo tra le mani. Questo è il blocco pulsanti. Eccolo qui. Questo invece è chiamato blocco pulsanti 2 per identificarli poi per il montaggio. Il volantino che devo andare a correggere un po' qua, c'è una sbavatura. Ah no, aspettate un attimo. Sì, ho voluto solo accertarmi che non dovesse rimanere questo pezzo qua. Adesso vi faccio vedere se ce la faccio. Lo so ragazzi, ho delle dita che sono abbastanza rovinate, possono sembrare non pulite, scusate se faccio questa precisazione, ma insomma ci tengo. Uno che fa i video e ha le dita così è perché sono piene di hanno un medicinale sopra, perché si sono rotte tutte, vedete, con il lavoro che faccio, e quindi vi chiedo scusa. Ho provato con i guanti ma non c'è stato verso. Vi volevo far vedere questo, che pensavo fosse una punta che doveva rimanere, invece no, quindi la vado a consumare leggermente. Ok,
faccio la stessa cosa di qua. Ecco, così mi piace di più. Quindi eravamo rimasti al volantino, poi abbiamo questi che sono i Trip Master, che ve li devo far vedere da vicino. Ecco, guardate che perfezione nella riproduzione di questi pezzi. Avete visto? Qualcosa di eccezionale, guardate che precisione. E poi abbiamo i cronometri, questi che li ho messi al contrario subito io, così. Poi restate con me perché alla fine di questo montaggio prenderò tutto quello che è stato montato fino a questo numero, il 48, e poi ci salutiamo. Ecco qui. Guardate che spettacolo. Bene, iniziamo subito. Ci dicono di prendere, mettiamo da parte questi, ok, mettiamo da parte questi e prendiamo questo che chiamano il blocco 2. Prendiamo uno dei due Trip Master, uno o l'altro non fa differenza, tanto sono speculari, sono identici, e andiamo a tagliare questi. Anzi, basta fare così, le facciamo ruotare tra le dita e si staccano, vedete? Ok, e andiamo ad inserire dalla parte che abbiamo appena staccato i pezzi all'interno. Ecco qua. Oh sì. Ecco qua. Accertatevi solo che non escano. E questo è il primo. Bene. Prendiamo il nostro splendido cruscotto e andiamo a inserirlo così. Ecco, però anche qui abbiamo delle sbavature che vanno tolte. Perfetto. Sono questi pezzi qui che poi al limite io gli darò un po' di colla perché dovrebbero essere conici, quindi allargarsi verso la parte più alta per avere la certezza di non scappare più, ma vedo che non stanno. Non so se i vostri stanno bene in posizione. Io per non rischiare poi vedete che si piega e molle, ci metterò un po' di colla, non c'è un problema, se cade di nuovo pace, lo fisserò dopo. Vedete, non sta proprio. Questo invece sta bene il pezzo.
facciamo che metterlo via, poi magari ne metto un altro che sarà più largo, vedremo. Fatto questo, che bello, prendiamo gli altri due e andiamo a metterli qui. Vediamo se quello che non sta lì invece riesce a stare fermo qui dentro, perché può anche essere così. Ecco, vedete? Qua per esempio sta bene. Quindi andiamo a togliere uno di qua, tanto come vi ho detto prima sono identici questi quattro. Così. Ok. Cioè, ho le mani di burro. No, no, ma è proprio questo che mi fa sempre il secondo. Ok, ce l'ho fatta. Bene, andiamo a metterlo qua sopra. Così. Non premetterlo sui perni perché potreste danneggiarli, premetterlo qua. Però anche questo, vedete, non me ne sono accorto. Ma va, metto la pausa, va, vi faccio vedere, poi metto in pausa. Leviamo da qua. Va corretto qua sotto che è sbavato. Ci vediamo dopo. Ecco fatto. Però ragazzi io vi do un consiglio, poi io lo farò. Questi perni qua dentro, sto cercando di mettere un po' di luce all'immagine. Questi quattro perni qui io vi consiglio di incollarli, perché se li perdete è un peccato, perché come li ritrovate poi? Allora, poi prendiamo questo qua, vedete ce n'è uno che è piegato, questo, e uno che è diritto. Prendiamo quello piegato. Perfetto. E andiamo a inserirlo qui dove c'è questo pulsante rosso, così. Siccome, come potete vedere, abbiamo delle frecce, adesso vi faccio vedere, non sbagliate la posizione. Vedete che abbiamo le frecce qui, quindi la manetta va messa ovviamente così, che può andare di qua o di là, quindi va messa così. Ecco, in questo caso è rivolta verso sinistra, non mettetela diritta che è sbagliato. Poi l'ultima, andiamo a prenderla e la inseriamo qua sopra, guardate, qui, supplemento, prendiamola, ok. In realtà, per essere sicuri poi, potete metterci la colla qua dietro, vedete che esce il perno, anche qui, come volete voi, mentre invece qua, probabilmente voglio vedere una cosa, se si può mettere dall'interno, aspettate che faccio una prova, levo questo di nuovo, no, dall'interno i perni non si vedono, per cui questi due vanno incollati dalla parte frontale, mettendo la colla
all'interno del foro e poi li possiamo reinserire. Allora, adesso abbiamo questi che sono i cronometri, eccolo qui, e con la punta rivolta verso l'alto li andiamo a mettere qua sopra. Attenzione ad inserirli, Inseriteli fino in fondo. Ecco qui. Adesso ci sono rimaste queste. Quindi prendiamo le prime due e andiamo a inserirle qui. Ovviamente la parte argentata è quella che entra nel foro. Qui non serve neanche mettere colla perché entrano bene. E abbiamo messo le prime due. Andiamo a levare le altre due. E ne andiamo a mettere una qui e una qui. Questa è entrata troppo facilmente. Proviamo a sostituirla con un'altra, tanto sono uguali. Vediamo. Anche questa. Sto provando a vedere se con altre... Ecco, questa già tiene. Perfetto. E poi infine andiamo a mettere le ultime 4 che sono qua. 1, 2, 3 e 4. Se vedete che una è troppo molle, che entra facilmente, provate a cambiarla di foro. Magari siete fortunati, un foro è più stretto e va bene. Che bello, ragazzi. Manca ancora un pezzo, manca ancora il volantino, eccolo qua, che va inserito qui. Ecco qua. Ve l'ho detto che è bello questo modello. È fatto benissimo. Guardate solo che particolari abbiamo qui. Impressionanti, tanto che sono fatti bene. Allora, abbiamo finito questo montaggio. Qui manca ancora poi qualcosa. Abbiamo un foro anche qua, vedete? E altri qua sotto. Ci li daranno sicuramente nelle future sessioni di montaggio, li metteremo. Adesso prendo quello che ho montato fino a questo numero 48 e poi ci salutiamo.
bellissimo. Via questo. Ecco qua. Prima guardiamo questa qui, questa parte di auto. Fatevi un po' gli occhi perché è davvero un modello super particolareggiato. Ci sono ancora un po' di tubi staccati, non ci sono problemi perché andremo sicuramente poi con le prossime sessioni a inserirli nei loro, nei loro luoghi dedicati, sedi dedicate. Guardate le molle che tengono su il terminale del discarico, che belli. La marmitta con la fascia in tessuto che si chiude così come in quella vera, come una cintura, con la fibbia. Davvero, davvero super soddisfatto di questo modello. Adesso prendiamo, parlo sempre al plurale perché il canale è di tutti noi che abbiamo contribuito, io dalla mia parte e voi dall'altra. Prendiamo anche il resto. Abbiamo quasi finito, Vi prendo proprio tutto quello che è stato montato fino a questo numero. Questo è il pacco batterie che poi alimenterà tutto, sarà messo così, il telecomando, il volante in metallo verniciato e poi sembrano brutti da vedersi e forse lo sono anche, ma sono tutti in sicurezza. Qui ho messo un cartoncino, vi ho fatto vedere nei video precedenti, per proteggere la cassa, l'altoparlante e il nostro bellissimo cruscotto. Pensate un po', guardate che meraviglia sarà quest'auto. Che meraviglia sarà quest'auto alla fine, se già adesso è così bella. Guardate. Bene ragazzi, io vi ringrazio del vostro tempo, rinnovo a tutti voi e a tutti i vostri cari più cari i miei più sinceri auguri di una serena, santa Pasquetta che sta volgendo al termine e per domani è un Santo Natale. E mi raccomando ai vostri bambini, non sono un prete, ma è giusto secondo me anche ricordarlo, non è soltanto il giorno dei regali, ma è soprattutto il compleanno, così come è per ognuno di noi quando arriva il giorno della nostra nascita, che è la ricorrenza, è il compleanno del Salvatore, Gesù Cristo, almeno questo è per i cristiani cattolici. Per cui anche ricordare questo ai bambini è una cosa molto bella e giusta. Il Salvatore si chiama il Salvatore, lo sappiamo il perché, e magari ricordarlo anche ai bambini, perché poi alla fine i bambini
diventano grandi, sono quello che noi abbiamo cercato di insegnargli, no? Va bene ragazzi, grazie di tutto, veramente. Stavo pensando di dirvi un'altra cosa, però poi divento troppo emotivo. Ciao ragazzi, ci vediamo al prossimo video e grazie veramente a tutti del vostro tempo.